Che tristezza ragazzi, che tristezza quando vengono a mancare certe sensibilità al di là del fatto che quando viene a mancare un ragazzo è sempre una tragedia è sempre un vuoto, chiunque tu sia, ovunque tu vada e poi la tristezza maggiore arriva quando questo ragazzo che viene a mancare è capace di raccontarsi così Cerco di essere tutto quello che posso, ma a volte mi sento come se non fossi niente Prego Dio, mi faccia essere un uomo migliore, perché un giorno forse mi batterò per qualcosa Ringrazio Dio che mi ha reso parte del piano Immagino di non aver passato tutto quell'inferno per niente Faccio sempre cazzate, distruggo cose Sembra che l'abbia perfezionato, ti offro il mio amore Spero che tu la prenda come una medicina Mi dici che non c'è nessuno meglio di me Penso che ci sia meglio di me Spero che tu veda il meglio in me Finisco sempre per migliorarmi Ecco Queste sono parole tratte da l'ultimo singolo appena uscito di Jules Ward Come and go, mi pare E' peso E' molto peso pensare Che questo ragazzo Che stava facendo un suo percorso per migliorarsi non ha avuto tempo Che questa volta la distruzione L'autodistruzione di cui parla è stata definitiva A cosa è servito tutto il successo così breve? A cosa serviranno dieci album postumi? A parte far arricchire questi serpenti delle major Che almeno in questo caso stanno rispettando un po' la volontà dell'autore Per quanto riguarda lui Ma anche per quanto riguarda Pop Smoke Cosa che non hanno fatto con XX Tentacion Non c'è stato rispetto per lui Nella pubblicazione di tutti quei lavori postumi Ma a parte questo discorso Che cosa ne è stato? Che cosa ne è rimasto? Anche di persone come Lil Pip Che è una delle storie più tristi Veramente La Lil Pip E' sempre triste quando muore un giovane ragazzo Ma questi qui mi hanno Cioè Parlarne ti toglie tutto Hanno dato molto Ma insomma Io voglio dire in questo podcast Per quel poco che posso dire Che Non fatevi illudere ragazzi Non fatevi Ingannare Dalla favoletta Da quello che vedete Dagli effetti video Dall'editing Non fatevi ingannare Da Questa prospettiva Non fatevi ingannare Dal videocartoon di Juice WRLD Che combatte con i propri demoni Perché Combattere con i propri demoni Non ha nulla di interessante Devi farlo Devi farlo Quando escono fuori Devi farlo Ed è proprio questo che Per questo che ci si droga Perché Non si ha voglia Ma solo che La droga Li trasforma ancora più grandi Tu inizi Per annullarli E ti ritrovi in una stanza Piena di mostri Piena di fantasmi Fino a che Non sei tu a sparire Perché loro non se ne vanno Loro se ne vanno solo Se li conosci Se comunichi con loro Se ti rendi conto Che non ci sono È tutta una proiezione Loro se ne vanno solo Se ti fai aiutare Perché se sono tanti E tu sei uno solo Forse da solo Puoi non farcela Ma l'aiuto Non è quello che ci mostrano Non è l'ostentazione Non è di certo il successo A placarli Anzi Li ingrandisce ancora di più Oggi Con questo podcast Voglio Tendere un braccio Alla solitudine Perché la solitudine È la grande nemica Di chi non sa ascoltarsi E non si scappa La si accetta La si affronta La si porta con sé E poi si è pronti Per il prossimo Perché altrimenti Si va sempre lì Se tu cerchi gli altri Solo per colmare La solitudine Se tu cerchi Gli altri Solo La droga Solo per colmare La tristezza È un pagliativo Io voglio dire Che bisogna Avere forza Coraggio E avere voglia Di esserci Di stare Di respirare Di vivere Con quello che c'è Siamo fatti Per respirare aria Siamo fatti Per Vivere Di quello che la vita Ci ha dato Il superuomo Tutto quello che c'è dietro Noi al centro del mondo È tutto molto affascinante L'estetismo L'esserci Il volere di più Il dare di più Io dico Va tutto bene L'essere umano Deve sperimentarsi E se una condizione Non ti piace Devi guardare oltre Ma c'è una cosa Che non mi torna E non è solo Vedere Questi ragazzi Che corrono Attorno a un burrone Con il desiderio inconscio Di buttarsi giù Ma è Che a me Non mi colpisce Più di tanto La morte Di questi personaggi A me mi colpisce La vita La vita Che ha narrato Queste liriche Che è stata narrata Da queste liriche Una vita che Non è stata vita Per questo dico Non lasciatevi illudere Perché non è stata vita Che è stata narrata Che è stata narrata